Un'altra volta Un'altra volta Ah, ma lui è un'altra volta che pigio io Solo se io la roccia l'ho commesso io Mi prendo un'altra volta Ma cazza roccia per la madonna Un'altra volta invisibile 23 No Ah, ne avete visto Faze da sto nickname? Oddio Vi permettete? Ehm Sono il più forte clan della storia dei video giochi Ah Ah E ai che bello E due Grazie a tutti.